Sì, ma non capisco dove mi spara. Ah, c'è uno sistro... C'è un'altra strada. Mi metti sulla sinistra. Ah, vaffanculo. Eh, ho bisogno di te per brecciare. Dai, due contro uno. Non mi avvicino. Non ne ho più. E' qui dietro. Dov'è? A troppo. Siamo calmi. Sì. Vedo un cazzo. È ferito. Grazie. Hai vinto. Com'è ferito? Ma quando è che l'ho ferito, scusa? Sì. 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 Un programma. Così. Sì. Sì. Non rуляset. E no, sicungsamente nelle punte vини. Ma dove hanno trovato. una zona dietro? Raffanculo ahia C'è il gemmer e passa il drone, ho capito. Fuoco amico, what the fuck, l'ho preso, stai buono, ho preso te quella granata, com'è possibile? No. C'è il Jager, non c'è? Sì, sì, hai preso... No. Meglio, meglio. Non mi dai più vite. 30. Mi hai fatto giocare l'altra parte. C'era uno lì, eh? Ah, uno dividito, guardi. Eh, qua stanno dove sei. Brallo! Tosto! Perché l'armadio? Così? Mi stava antipatico. Qua dietro. Non lì dietro, sei da solo. Avvicinati, hai. Devono entrare. Era di sopra, vieni hai. Sono qua. Sono alla stanza dietro. Sono qua. Sono qua. Sono qua. Sono qua. Sono qua. Quattro. Eh, sposta il cadavere che non vedo. sei da solo, lì, lì. Oh mio dio, c'è�를ari, c'è havoc, c'è havoc. Oh mio dio c'è havoc, c'è havoc, c'è havoc! C'è havoc, c'è havoc! C'è havoc! Oh mio dio c'è havoc! Oh c'è havoc! Ce l'ho! Eeeh puttana la merda! Beh si Minchia Beh è l'hype Io l'ho sentito dalla porta di O Beh che ne so Ma piuttosto non dite nulla Cazzorali Drone hype Poi vai veloce C'è lo sopra il drone Questa è il muro Devi entrare qui E' un buco nel muro qua Sono coperto da qua Fammi indietreggiare L'ho ferita L'ho ferita E' la in conferenza Aspetta cazzo non mettermi Devi aspettare un attimo Con le gambe fu Tiratemi qualcosa Un colpo in testa No mi butto giù dal tetto Vai spostati Okta Merda Vedrà che Vegas ce n'è uno Ce n'è uno vivo in conferenze Vedrà uno di vita Grazie Grazie Cap'è una uno di vita Minchiaela gli ho sparato in faccia Raga questo fucile non ha messo Ma non mi hai detto Con l'hackord Vuoi morire? Anche una kill Mi ho sparato in faccia E' la non l'ho presa Sulle scale da stanto obiettivo C'è uno ferito capiamo sopra il capo campiano sopra sono cambiate le cose sei tu in attacco 716 8-0 l'hype sta pingando 624 da quanto si è citato porca dico 8-0 si va la shun emma è maciullata